all'avamposto a Rialto, vedo i soliti amici da sempre, però vedo sempre anche facce nuove che mi piace molto, quindi come dico sempre, se non siete mai venuti all'avamposto date il vostro indirizzo elettronico a quel signore Enzo là in cima o parlate con lui, diciamo, in cima là in alto, fai così Enzo, saluta il pubblico oppure vi darà un magico biglietto giusto con tutte le informazioni. Noi ci troviamo qua ogni lunedì dalle 7 alle 8 e anche oltre per fare degli spettacoli, delle presentazioni, musica, un po' di tutto con cui vogliamo celebrare Venezia, ma non solo Venezia, il Veneto e tante altre cose, e quindi raggiungetelo. Oggi, continuando una tradizione che abbiamo iniziato anche grazie a Marina che ritorna con noi, continuiamo con il teatro, molto bello, abbiamo tra l'altro una commedia, poi spiegherai un pochino meglio, che arriva da una grandissima città spesso associata a Venezia che è Napoli, che però è stata, diciamo, commedia preparata giusto per il pubblico veneziano, se ho capito bene, con le nostre bravissime attrici, Eleonora, Giuseppe, giusto? Sì, ci siamo conosciuti da poco, e quindi appunto il titolo, me lo ripete, la storia dell'orsa, scusate, la storia dell'orsa. Bando alle chance, il nuovo spettacolo teatrale all'avamposto, e poi abbiamo anche la nostra amica Maria Furian, le maschere molto belle di Giorgio De Marco, giusto? Benissimo, giusto? Benissimo, grazie, e ci sentate dopo con noi per un cicchetto dopo lo spettacolo, grazie. Spiego un attimo, questa è una favola tratta dal racconto dei racconti di Giovan Battista Basile, è un pentamerone dove per 10 giornate 10 donne raccontano delle favole per far ridere la principessa che non rideva mai. Io ne racconto una che ho tradotto appunto in veneziano, tratto da questo materiale barocco del 600, che è appunto la storia dell'orsa. Poi se avete delle domande alla fine potete chiedere. Grazie, buonasera. Esce il sole a scaldare l'imperatore, lo scannetto mio d'argento ora vale 400, 150, tutta la notte canta la viola, maestro della scuola, maestro, bel maestro, andiamo a casa presto, che arriva mastro testo, chi lancia spada armato, dagli uccelli accompagnato, suona, zamponiella, che ti compro, e che ti compro, una gonnella di scarlato, se non suoni, ti rompo la testa. Buonasera, mi sentì anche senza microfono, vero? E ora dove saper mi presento, Tolla Nasuta, sempre piaciuta, e a mia serva muta, Puaretta, che sei qua da Drio, mi raccomando, E ora la storia di stasera è questa, dove saper che c'era un re che viveva qua, mi pare a Casteo, mi pare da qualche parte a Venezia, che gli aveva una mujer bea, ma bea, che era la mamma di Abessa stessa, e a mamma c'ha un splendore di mujer, sta disgraziata nel bel mezzo della giovinezza, e a casca da cavallo e a se rompe l'osso del collo, tipo il figurante in agonia, e a chiama al re al suo capezzale e a che dice: ascoltimi ben mio, ricordite di non sposarte mai se non ti trovi una donna bea come che sono stata mia, altrimenti te mando una maledizione a zizze spremute e te porterò odio fino all'altro mondo. Tipo il figurante sto re che già innamora morto di sta donna, che dice: ben mio, scorditeo, tu fosti l'incominciamento dell'affezione mia, tu porterai con te gli stracci dell'amore mio. Sì, passa un mese, passa 2, passa 3, passa 4, passa 5, passa 6, al 7° mese che viene una voglia di mujer che non stava più né a pelle. Anche perché sto satanasso, no? E se aveva messo in testa di avere un erede maschio, perché sua mujer gli
che aveva fatto una unica figlia, bea come sua madre, di nome Preziosa, e già era fatta con stesso stampo di sua madre. E sto asino, cioè il volere di marcio, e ora cosa fa? Fa proclamare un bando che tutte le più belle femmine di Venezia e dintorni si presentasse al suo cospetto. Oh, riva di tutto, anche fuori a Venezia, però niente da fare. Una è un gagnona, una grossa de abri, una curta de gambe, una stretta de coio, una con un tafanario che ti giocavi a brisco ai quattro, insomma, poi straniere, non te che ne parliamo, straniere. E a francese de serveo massa sventà, e a tedesca massa fredda ingeada, e a spagnola de coor massa smorto, e a veneziana una strassetta de ino coi cavei massa bianchetti, insomma, per farvi a curta, le mandai tutte a casa con una mano davanti e una da drio. Cioè a sera già era disperata, non sapeva dove più sbattere a testa e voleva impiccarsi sul travo della porta, invece che viene un'altra idea da diavolo satanasso, e gli dice: ma ascolta un momento, ho mia figlia Preziosa in casa che si è fatta con stesso stampo di sua madre e vado a cercare una donna in cui al mondo. Ti puoi figurarti a putea sente tutto dalla spesa della porta e a ciappa e a ciave a sessere in casa a tripla mandata e a ciappa da forfe e attacca a tagliarsi tutti i capelli, a tagliava e a piangeva e a tagliava e a piangeva e voleva diventare un uomo, no? A un certo punto passa sotto le finestre di casa sua una vecchia che vendeva in pacchi di lino, tisane calmanti e che dice: amor mio, sta buona, scordite che ha tutto che se rimedio, fora che hai a morte purtroppo, maledetta morte. Ciappa sto sprocco, che dice, sto sprocco che ho fatto mi coi pei de gatto e stanotte quando che quell'asino detto pare vorrà fare il porco, ciappa sto sprocco, mettiti in bocca no, vi spiego. E subito ti diventerà un'orsa stupenda, ma non un'orsa qualsiasi, 30, 60, 90 come se che storia è, col pelo folto, gli occhi azzurri e segge che sbaionso e sfratta amor mio, va in mezzo al mondo e foresta che ha, ti troverai a fortuna tua. E così si sta. Così arriva in camera e ha messo sprocco e il pare sa trovare sta orsa con queste onge 60.000 denti e si nasconde sotto il tramasso e orsa preziosa che c'ha una fuga e si arrivata finalmente dentro una foresta branda e sconfinata con un lago meraviglioso e da quel lago veniva un fruscio e sciasci e scia, ho un serpente marino con l'occhio turchino dal volto birichino che tocca a russarsi da partito in mezzo alle gambe sotto i scaggi, l'orsa tira fuori le onge e lo manda via. Oh, so che so bea orsa, ma ti me fa ste robe qua e accorre e arriva su un prapieno di osetti che canta tutto un profumo di primavera e si avvicina a sto bucio de osei, vien fuori un gallo cedrone dall'occhio marrone, tutto infervorato, con la vede e il tira fuori la linguetta biforcuta, e il che becca è a spaia, e il che becca il culo, e ha da nuovo via una sgrafata, e il gatto che scappar via, corri, e arriva su una caverna, su una grotta, e si sconde dentro, e dice: qua non mi troverà nessuno, è po' possibile che trova tutte delle bestie che mi salta addosso, non è possibile. Dal fondo, e vede due oggetti rossi, un lupo bellissimo, col pelo folto, mi si avvicina cit, testa a testa, un sorriso, 60.000 denti, ti porti con la lingua in bocca, basi, col lupo, cioè sto qua esagerava, e va una sgrafata e via, scampa da noi, insomma, e arriva su un prato, che c'era un masegno e si sente, e dice: ma possibile che tutte queste bestie voglia sempre approfittare di me? Che nessuno, non trovo una bestia che si possa accoppiare con me. A un certo punto nel silenzio da lontano e sente cloppete, zoccoletti, un caprone divino
corni invarigoai, che basa è a man, che carezza il coia, dice vada a trovare finalmente l'anima gemella, il magico caprone. Dai un tanto si sente un richiamo pecoreccio, beh! E il cavrone si gira e la muoia come una carogna tipo, figurate, e era disperata, poveretta, però e guarda in alto e dall'alto flappete, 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 arriva un magico unicorno dal corno d'oro, e che monta cavaiotto, e io la porta sora Venezia, e vede più in alto e vede il paradiso, pieno di alberi da frutta, mango, papaya, kiwi, mango, papaya, kiwi, e si è fatto una sfondrata, e si è arrivata a so, sazia, satolla, ma innamorata, e ha detto finalmente che trovo l'amore della mia vita, e invece no, unicorno, spirito libero, la camuata, no, non è possibile. Non è possibile, continua sta camminata che non finiva mai e arriva davanti a un castello con un bel ponte levatoio che parla di essere tornata a casa fattuina, che ora poteria vivere la regina, invece mi tocca scampare in queste condizioni. E fa per entrare sul ponte levatoio, dai cave paiustri non viene su un picchio capea rossa, di quei cattivi, la ferisce dappertutto, la becca ovunque, e anche la tocca proprio coi denti darle una resentata, sì. E entra dentro sto castello e a fare il ponte levatoio e in un giardino interno vede un giovanotto di spae che si gira di qua, che si gira di là. La spussa è assente però. Cosa sei tutta sta pussa? Insomma è a pusso, se che aveva attaccato sotto scala. Io è a pusso, è foglie secche, un disastro. Insomma, per farvi a curta, sto giovanotto si gira. La guarda, io la guarda, e lo guarda, io la guarda, e lo guarda, senza colpo di fulmine innamorata rossa. O dove sapere che sto ragazzo già era figlio di re regina Gaina. In più anche con un ragazzo con problemi, con insegnanti di sostegno e compagnia cantando. E ora a quel punto cosa fa? Inciampa l'orsa, gli porta davanti al capezzale, inciampa a corte, stregoni, sbilfoni, cartomanti, negromanti, bunigomanti, caffeomanti, sindrome comune. È il gada a sposarsi l'orsa, il pol figurarte, sommare e soppare, e a regina e re, per assecondare i desideri del ragazzo con problemi, gli fa un matrimonio a porte chiuse, gli chiama i suonatori con i anche a ori per non farla sfigurare. Oh, però arriva il momento del vaso e a sprocco in bocca, e ora Sten e a sbatte contro il sprocolo, e Sten e a sbatte contro il sprocco da nuovo. E a terza volta orsa preziosa e assise, va, poveretto, aspetta, vai, che io faccio contento. E a seccava sprocco e a resta nua, come che somare la gaffata. E a regina ciappa e attraversa dell'altare che a casa sola, i suonatori mo il peo e scappa via. E orido, zan zan zen zen, i 778 che ha fatto 7-8 puttei. Oh, questo per dirvi che l'orsa perde il peo, ma no il vizio del vostro amore. Ora vale 400. Vorrei scarpetta diventare e sotto il tuo piedino sempre stare, ma se a saperlo tu verrai per calpestarmi il cuore forte correrai. Allora, questo è intanto un omaggio a Vanna che non c'è, mi dispiace tantissimo. Tanto che mi chiedeva questa cosa e davvero il fatto che non ci sia mi dispiace molto. Questo è una piccola favola da uno spettacolo effettivamente che io ho fatto nel 1989. Poi l'ho ripreso negli anni e adesso
è uno spettacolo che può essere fatto così, una favola qui, una favola lì, modulare quasi, perché il Basile è una miniera d'oro. Il Basile Carlo Gozzi ha preso a piene mani dal Basile tutta la favolistica dell'Ottocento, ha preso dal Basile De Simone, la Gatta e Cenerentola, e questa è la memoria di questo materiale meraviglioso. Purtroppo è un tomo che si studia all'università, chi fa lettere antiche fondamentalmente, perché è in napoletano antico, è stato tradotto dal Croce in italiano e poi nel tempo anche modernizzato, Teach ha fatto una bella edizione eccetera. Ecco, questa passione è nata appunto tanti anni fa, proprio perché tutti questi personaggi possono diventare personaggi con maschera, e questa è sempre stata la mia passione. Grazie. Citiamo magari anche il nostro amico chitarrista, no? Laszlo Licata, sì. E le maschere di Giorgio De Marco. Grazie, da Napoli a Venezia, due grandi città dello spettacolo, due grandi dialetti, due grandi lingue vere e proprie, due grandi teatri, quindi grazie ancora. Andremo a vedere il tuo spettacolo, lo porti ancora in giro il tuo spettacolo? A pezzi, soveccia amore. Ma non è vero, dai. Comunque, se lo ripresenterai avrai tutti. Farò così anche quest'estate. C'è qualche domanda? Qualcuno vuole dire qualcosa? Va bene, allora state con noi bis, no? Bis. Sì, dai. Dai, via, Lasciane una. No, la fanno tutti in una valigia dopo questo. Se questa sera le prendo tutte in foto bene, così da averle. E sfratta, amor mio, che dentro la foresta ti troverà e a tua fortuna, e così ha fatto, no? E si arriva da dentro una zona con un lago turchino meraviglioso e sentivo un gran sciabordio e un serpente marino dall'occhio turchino birichino che attacca a sfregarsi da tutte le bande del corpo in mezzo alla fortuna e c'ho tutta pudica e anche da un sgraffone e scappa via e corre, arriva in un tra immenso pieno di oseti che cantava e cinguettava un profumo di primavera. A un certo punto si avvicina e frada ben che fuori da sta massa di sei un gallo cedrone con l'occhio marrone, con brutta intenzione e a piccare dappertutto e soprattutto qua sui fianchi e acciappa e scappa via e corre e si nasconde dentro una caverna nera e dal fondo vede avanti dolci e rossi e pian pianino si rive si mostra un lupo con un pelo folto, ma bello, e se guarda, cheek to cheek, testa a testa, io che fa un sorriso da non so quanti denti, ancora di più, lingua in bocca, baci e strucchi, ma c'è già esagerato, e acciappa che una sgraffata, basta, se ne sta, e arriva e si sente su un masegno e dice, ma guarda se a trovare tutte le bestie che va in cerca solo le robe brutte, mi vorrei trovare l'amore della mia vita. E si che pensa, che si triste, e sente dei zoccoletti lontani, e vede un
magico caprone coi corpi variegolai che si avvicina, che passa la manina, che carezza il peo, tutta contenta e dice guarda sto qua finalmente l'ho trovato l'anima gemella. Dai lontano si sente un richiamo pecoreccio, oh il caprone gira i tacchi, scappa via, la casa della sua come una carogna poaretta, la gente disperata che veniva per fin da piante, che ne trovò uno e scappa via e sente dall'alto un battito d'avi, flappete flappete, un magico unicorno dal corno dorato che veniva da basso e che monta sola e sto qua si alza sulla Venezia, la porta in giro sempre più su in paradiso, piede alberi da frutta, manchi, papauli, a chi ammania di tutti sti frutti nascondrati, venivano a giro simpatica credo poveretta, e arriva su e si mette da basso e dice guarda che ho trovato finalmente un'anima gemella, niente da fare, l'unicorno, spirito libero, l'amore è come una carogna, disperata, e arriva davanti a sto castello, no? E c'era un piccolo ponte levatoio e si ricorda di casa e dice guarda mi parla di essere tornata a casa con l'asino del mio pare e a farla entrare nel ponte e dal cane si muove via fuori un picchio capea rossa di quei cattivi che la ciapa e spai sotto i scagi, insomma la massacra e alla fine gli tocca scavezzare il rosso del collo, crack, coi denti, sì, è meglio occuparla. E entra dentro a sto castello tutta emozionata e su un giardino interno vede un giovanotto di spae che si gira di qua, che si gira di là, una spussa e assente, cioè. E dico cosa sei tutta sta spussa? E a pusso e a sigla aveva attaccato sotto scagio, una spussa tremenda, cava a pusso e fogge secchio, un gran casino, e il giovanotto si gira. E lo guarda, io la guarda, io la guarda, io la guarda, insomma sei colpo di fulmine e sei innamorata dell'orsa. Sto qua era un principe, figlio di re regina, Gaio Gaina, con l'insegnante del sostegno perché aveva problemi. E ora i genitori lo asseconda, i ciappa l'orsa, gli porta in camera, gli chiama di tutto per far